Mentre m'accorgo e m'arranco agli ultimi scalini del cammino, rimpiango di non aver potuto vivere vicino al mare e ai fiori. Ogni onda era la mia parte musicale mentre battevo quel tempo utile, ma ogni giorno la vita, come un pianoforte, aveva solo tasti bianchi e neri. Il peso dentro diventa insostenibile così che respirare è gran fatica. Attraversi lunghe distanze sperando che io possa innaffiar la tua rosa, malgrado sai che la fonte si è esaurita e solo posso darti lettere d'amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.